Tu sei tutto, sì, ma lo sai che sei tutto, you are everything, everything, tu sei la prima donna del primo giorno della creazione, sei la madre, la sorella, l'amante, l'amica, l'angelo, il diavolo, la terra, la casa, ecco che cosa sei, la casa. Sì, ma perché sei venuto qui? Torno in America a farmi il favore, non capisci che faccio adesso? Ah, è anche vittore il nostro romanzo, bravo, bravo. Ti devo vedere, sai, ti devo parlare a tutti i costi. And that was only the bar for them. Rubio! Wah, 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 wah. For you, Frankie, hi. Ma chi è quel master? Che sta, un attore divino. What is this? Give us caracar. Ok, caracar. Sì. Ah, ah, già, già, già. Sì, è vero, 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 è vero.